Ciao ragazzi, non c'è ragazzo, finito da me, come state in questa settimana nuovissima? Stai gnomoo, ti ricordi ragazzi di stai gnomoo? Non so che fine l'anno fa? Se siete ancora vivi restate gnomi Sì che comunque E poi che forse sono morti Stone and Franklin Allora, come state, benvenuti tutto? Sto nella mia bolla Benissimo, benissimo E niente, è arrivata una, come tutti noi È arrivata la letterina È arrivata la letterina Ciao Cosa, ciao, come sta? Tigra E' arrivata la letterina raga E ora è il momento di leggere La letterina è la nuova premium Chi scrive? Intanto il cap Shang Shang, quindi drago No Quindi grande Shang, cielo Cielo Quindi lui si chiama cielo Ciliaco Va bene Shang Shang Dalla provincia di Pichino, credo Pichino? Quindi, ok Ci scrive Ciao a tutti La G è muta Ciao a tutti Fadebarlo Quindi a tutte e due A tutte e due Io sono comunque Multi personalità Multi tasking Volevo sottopore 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 Mi ha sbagliato la R Al vostro giu... Scusa Adesso ogni errore grammaticale ti diamo un like in meno Vai Ho capito Volevo sottopore Al vostro implacabile giudizio Implacabile Che mi affonda Come un cavallone Cavallone? Del mare No, no Mi affonda come un cavallone Sai che ne sono i cavalloni? Comunque l'ha scritta Il cavallone È un poeta Che cazzo è un poeta È un poeta È un poeta È un po coglione Va bene Mi affonda come un cavallone nel mare della biotecnologia satanica Bene Non so, è pazzo E appunto Il mio pezzo si chiama Baby Andate a fare la reaccia Così È veloce Sì, ho capito Prodotto More Music Ah, ci ha scritto Per favore fai la reaccia È capito Allora Vediamo Shang cosa ci dice Cosa ci vuole far sapere oggi questo pezzo Baby Cosa ha fatto lui? 15.000 visualizzazioni Comunque per un emergentino Io direi che Ha fatto i numeri di un Leslie per dirvi Quindi va bene Bravo Baby Shang per More Music Ah La situazione è molto figa Flooded Place E la freniera Porca, tu hai visto il disco Oh, che piccione E Ah, è Ma cos'era? Quella baby No, no Che bello a dire baby No, sono per picciare No, lo devo stare negli sguardi Non è male Nel pitto E te nei capelli Li litighiamo a moto Li belli eravamo noi prima che tutto cambiasse Ma cosa è che non è male? È stato mai stato nel panico carico No, man Bello Ma no Bello, bello, bello Mi piace Ma male Non mi chiamo ancora Ma guarda che è tutto riguadagnato, credi? Sono piccioni e culi in questo video Sì Contro le relazioni Ah E ditti da modella Iglise Contro le relazioni solo per con i media Mi piace Baby Ma cosa fa? Ha fatto il tatto del piccione No, no, no Clark Kent È arrivato anche il cameriere col metronomo Li fa no No, no Vai a Questo No, no Metronomo Ancora che siamo negli anni 90 Devo andare a tempo Ma sul piede su una bottiglia Perché è un po' di fetish Guarda che fa freddo Adesso dice che ha scherzato Chi ha fatto il video? Lui Con il cellulare Penso proprio Il video l'ha fatto When we shoot shit Riprendiamo la merda No, no Noi spariamo merda We shoot shit No, shoot è come riprendere Sparare Riprendere Ah, dipende dal contesto Bravi No, il video non è male Video bello Canzone non male Ma Secondo me è uno degli emergenti Che ho sentito ultimamente Dovrebbe elevare un po' Quell'accento romano Che quando è poco Dà solo fastidio Lo so, vabbè Non mi infastidisce Però mi piace Perché dà carattere O è molto cercato Quando è poco Sembra un errore di edizione E dà fastidio E a te Però ripeto Io personalmente Per come è il mio orecchio Perché poi questa è una roba Prettamente personale Perché a te piace Non mi dispiace E dà più presenza Al flow Ripeto È un pezzo degli emergenti Che secondo me vale tanto Perché anche i top Top player serie A Non hanno questa musicalità No, ma infatti qualcosa c'è Ovviamente molto ispirato Da roba Americana Americana Anche lui è ragazzino Quindi va bene Oh, io Io direi che Un bel set se lo prende sto ragazzo Sette? Sì Anche il beat era strano Carino Born Music Poi già li conosciamo Perché abbiamo già sentito qualcosa di loro Però non mi ricordo esattamente Non riesco a Io direi un bravi stronzi Amor Music Bravi stronzi Bravo stronzo Il tipo che ha shottato il Sì Un manipolo di stronzo Lui belloccio Peccato Potrebbe fare il modello Perché c'ha La particolarità Dei denti Sai che adesso va Get along del look Cam cacciavitate in mezzo Quella è cattiveria Vi lascio qua sotto il link Fateci sapere anche cosa ne pensate Ma è male Cioè se ti piace il pip E quella merda lì Ti sta infissa anche per Shang Sì È mezzo Drake Una roba Eh sì che è mezzo Drake e Shang Cacciavano Drake, Shang Bravo Non l'hai fatto apposta Verò Pazzo di merda Raga qua sotto c'è il link Andatevelo a vedere Andatevelo a ascoltare Soprattutto Like e condividi E vaffanculo Oh ditemi anche Qua sotto la reaction Se vi è piaciuto Voglio anche confrontarmi un po' con voi Sì dai infatti Ciao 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 Grazie a tutti.